io la mia fiore del ritiro. Filippesi capitolo 1 versetto 10. Leggiamo dal versetto 8 per poter... Leggiamo dal 3 al 11, va bene? Così possiamo capire il contesto. Io ringrazio il mio Dio di tutto il ricordo che ho di voi, e sempre in ogni mia preghiera per tutti voi prego con gioia a motivo della vostra partecipazione al Vangelo dal primo giorno fino a ora. Io ho questa fiducia che colui che ha cominciato in voi un'opera buona la condurrà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. Ed è giusto che io senta così di tutti voi, perché vi ho nel cuore, e voi tutti che tanto nelle mie catene quanto nella mia difesa, nella conferma del Vangelo, siete partecipi con me della grazia. Infatti Dio mi è testimone come io vi ami tutti con affetto profondo in Cristo Gesù. E prego che il vostro amore abbondi sempre in più in conoscenza e in ogni discernimento, perché possiate apprezzare le cose migliori, affinché siate limpidi e irreprensibili per il giorno di Cristo, ricolmi di frutto di giustizia che siano per mezzo di Gesù Cristo a gloria e lode di Dio. Amen. Chiudiamo i nostri occhi. Signore, ci chiediamo rivelazione della tua parola, e che nel momento mentre stiamo, Signore, portando la tua parola alla Chiesa, che ogni persona che è qui possa avere, Signore, una parola di rivelazione, possa avere, Signore, illuminazione dello Spirito Santo, affinché possiamo capire con eccellenza veramente, Signore, quello che tu vuoi parlare al nostro cuore. Signore, noi vogliamo in questo momento mettere la nostra mente in sottomissione allo Spirito, affinché tu possa, Padre, dare discernimento in ogni cosa, Signore, che parleremo questa sera. Padre, vogliamo discernere le cose spirituali, vogliamo essere capaci di discernere le cose che tu parlerai al nostro spirito, tramite lo Spirito, affinché possiamo camminare nello Spirito, Signore. Padre, parli con noi questa sera, dirigi, Padre, controlla, Signore, le nostre emozioni, che possiamo essere veramente, Signore, sottomessi al tuo Spirito Santo in questo momento. Sarà la tua parola, Signore, a essere portata, Signore, in questo momento. E noi, Signore, vogliamo avere, Padre, reverenza, Padre, davanti alla tua parola, perché sappiamo che non è, Signore, cose naturali, non sono cose naturali, ma sono cose spirituali che tu parlerai al nostro spirito. E noi vogliamo, Signore, veramente, Signore, andare in un altro livello, Signore, un altro livello di maturità. Vogliamo crescere, vogliamo veramente essere, Padre, adulti, e poter, Signore, condurre la nostra vita cristiana di un modo giusto, di un modo consapevole, affinché portare frutti, Signore, per la tua casa e per il tuo regno. Padre, nel nome di Gesù Cristo, noi vogliamo ringraziarti e benediciamo a ogni persona qui questa sera, nel nome del Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Potete sedere. Amen. La settimana scorsa abbiamo parlato di Salomone, un uomo che non ha chiesto lunga vita, un uomo che non ha chiesto ricchezza, un uomo che ha chiesto soltanto al Signore un cuore intelligente, ha chiesto discernimento e ha chiesto capacità per amministrare. Noi abbiamo parlato di questi elementi che ognuno di noi abbiamo bisogno, no? Di avere un cuore intelligente, di avere
amministrazione e discernimento. Quindi cuore intelligente, capacità di amministrare e di gestire, no? E discernimento. Queste tre cose sono molto importanti per la nostra vita, perché abbiamo visto la settimana scorsa che se non abbiamo un cuore intelligente certamente faremo decisioni sbagliate. Abbiamo anche visto che se non abbiamo discernimento noi possiamo allontanarsi, no, di Dio, e la mancanza di discernimento è un segno dell'allontanamento di Dio. Abbiamo detto che la morte spirituale, anche la mancanza di discernimento, ci porta a una morte spirituale. C'era anche un altro punto che non mi ricordo, qualcuno ha preso? La immaturità spirituale. Quindi la mancanza di discernimento ci porta a una immaturità spirituale. Quindi quando uno ha una mancanza del discernimento sicuramente sarà un bambino. Infatti ho fatto una illustrazione di una donna che non sa comportarsi, no? Che ancora non sa neanche, come si dice, non riconosce la sua età. Noi dobbiamo riconoscere la nostra età, amen? E questa settimana voglio parlarvi della definizione del discernimento. La settimana scorsa è la chiamata al discernimento. Questa settimana la definizione del discernimento. Prima volevo leggervi una storia. Dice così: David Vetter è conosciuto come il bambino nella bolla. David era affetto da un raro disturbo genetico conosciuto come immunodeficienza combinata. Si tratta di una malattia nella quale il sistema immunitario è paralizzato fin dalla nascita, con la conseguenza che il paziente è terribilmente esposto al rischio di contrarre ogni sorta di malattia. Sapendo che sarebbe nato con questa patologia, 20 secondi dopo il parto i medici misero Davide dentro di una bolla protettiva creata per costruire un ambiente sicuro, sterile e privo di germi. Il suo corpo era incapace di difendersi, era continuamente protetto e non gli era permesso di entrare in contatto con niente di strano e pericoloso. Non avrebbe avuto bisogno del sistema immunitario fin quando fosse rimasto dentro di quella bolla. Molti credenti desidererebbero vivere in una bolla simile a questa, una bolla in grado di proteggerli dalla falsa dottrina e di tante altre cose, e questo che evita loro di sviluppare o utilizzare gli anticorpi necessari. Leggendo questa storia credo che sembra molto simile alla Chiesa. Molti di noi abbiamo problemi proprio per uscire di questa bolla di protezione. E tantissime volte questa bolla di protezione ci crea una certa sicurezza, e noi non vogliamo certamente uscire di questa bolla perché è comodo stare dentro di questa bolla. Non è il caso di questo bambino, perché era qualcosa proprio, cioè era una malattia e lui non poteva uscire per niente, doveva vivere proprio in quell'ambiente. Ma spiritualmente parlando, molti di noi stiamo vivendo in questa bolla, una bolla protettiva. Non abbiamo bisogno di nessun anticorpo si parla di anticorpo, non abbiamo bisogno di usare questi anticorpi perché ormai siamo già immuni, perché siamo lì dentro di quella bolla protettiva. Ma ci sono benefici di stare dentro della bolla, che è la sicurezza, la protezione, la cura, ma ci sono anche i problemi, che quando quel bambino dovrà uscire di questa bolla, lui potrà morire, potrà soffrire con una malattia e non saprà vivere fuori di quella bolla. E è più o meno quello che succede con noi. Fino a che noi siamo sotto una protezione, o ci sono i pastori che ci guardano, ci sono i leader che ci aiutano, che parlano con te, che dicono ok, va bene, guarda, ci sono, noi ci sentiamo protetti. Ma nel momento che
diciamo è ora di uscire del nido, allora ci viene il terrore, perché prima diciamo dove devo andare, cosa devo fare. Quindi vengono le domande dentro di noi che noi non sappiamo come gestire queste domande dentro di noi. E diciamo no, ma io non so vivere fuori. È il caso di quella persona che ha vissuto sempre in una prigione. Quando qualcuno dice sei libero, la persona va fuori dalla prigione ma non riesce a vivere fuori dalla prigione e commette un altro crimine e deve tornare in prigione. E a volte è proprio così nella nostra vita spirituale. Prima di tutto voglio dirvi una cosa: quando dovete uscire, quando dovete diventare maturi, adulti spiritualmente, vi dico una cosa: voi sbaglieranno tante volte. Il fatto che siamo oggi una bolla protettiva, perché oggi molti di noi siamo ancora comodi nella nostra chiesa, siamo ancora comodi nel nostro ministero, ma quando Dio ci dirà vai, quando Dio ti dirà devi fare, quando Dio ti darà un progetto, il Signore ti dirà è ora, allora ci viene proprio una paura e diciamo oh aspetta. E molte volte dal fatto di non sapere gestire noi possiamo prendere questa libertà di un modo sbagliato. Il nostro desiderio è che ogni persona qui in questa chiesa possa avere per la sua vita un scopo e una missione. Dio ha scelto qualcosa per voi nel grembo della vostra madre e dovete scoprire qual è questo proposito. Devi scoprire. Questo è l'anno della definizione. Tu devi scoprire qual è il proposito spirituale per la tua vita. Nessuno di noi siamo venuti in questa terra senza avere un scopo. Tutti noi, quando era lì nel grembo della nostra madre, Dio già aveva un scopo per me, un scopo per te, aveva già un disegno, già aveva già una missione. Il problema è che passiamo anni e anni senza conoscere lo scopo di Dio per la nostra vita. Perché? Perché siamo dentro di questa palla, siamo dentro di questa bolla. È buono quando qualcuno pensa per me, qualcuno prega per me, qualcuno studia per me, qualcuno cerca per me, è buono. Il problema è quando questo che prega per me, cerca per me, studia per me, dice allora è il momento che tu cerchi, che tu studi, che tu lo fai, e allora è il momento del terrore. E questo è lo scopo del regno di Dio. Gesù Cristo ha camminato con i discepoli e c'è stato un momento che lui ha detto andate e predicate il Vangelo a ogni creatura, battezzandoli, insegnandoli in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Gesù stava consegnando ai discepoli il via. Gesù stava consegnando a ogni discepolo l'opportunità di andare. Gesù stava facendo questo. Quindi essere un discepolo di Cristo è camminare per un tempo, imparare, ma dopo iniziare a mettere in pratica quello che ho imparato. Amen. Quindi parlare di discernimento è parlare di avere anche immunità. Io credo che il discernimento è la immunità spirituale di ogni credente. Amen. Tu non potrai mai essere un leader o lavorare in chiesa, o io posso dire vivere in questa vita senza avere discernimento. In questi ultimi tempi il discernimento è essenziale per la nostra vita. La Bibbia dice che negli ultimi tempi sorgeranno falsi profeti, sorgeranno false dottrine, e allora
sarà la capacità che Dio vi dirà di usare? Il discernimento. Una volta, 5-6 anni fa, mi ricordo la pastora Anna Paola, quando è venuta la prima volta in chiesa, qui in Italia, lei mi ha chiamato proprio lì a fianco e mi ha detto: guarda, Dio mi sta dicendo, io ti voglio dare discernimento e aprire i tuoi occhi e tu non sarai ingannata. Dopo tantissimi anni ho visto che sono stata ingannata molte volte e io ho detto: Signore, credo forse non ha funzionato questo discernimento, perché come noi abbiamo il discernimento e siamo ingannati molte volte. Noi siamo ingannati molte volte perché non ascoltiamo la voce dello Spirito Santo, perché in verità, come diceva Gesù, nel fondo del nostro cuore, là nel fondo del nostro cuore, lo Spirito Santo sempre parlava qualcosa, ma noi molte volte abbiamo fatto proprio orecchie di mercante, no? Questa è cosa del mio cuore, questa è cosa della mia mente. Amati, io mi ricordo quando un giorno un pastore ha detto: non sottovalutare quella voce proprio nel fondo che a volte tu non vuoi ascoltare. A volte è proprio quella voce che è difficile di ascoltare, è proprio lì che lo Spirito Santo sta parlando con noi. Quindi avere discernimento non sarà sempre un segno, cioè non sarà sempre ok, avrò successo in tutto perché il Signore mi darà discernimento in tutto. Io devo comunque attivare il discernimento nella mia vita. E molti di noi stiamo lasciando con che il discernimento venga a dormire dentro di noi perché non esercitiamo questa capacità. Noi non mettiamo in pratica il discernimento. È come la fede. Se io non metto in pratica la fede, io dico: ho fede. Ok, ma tu hai fede per cosa? Ah, io ho fede per passare questa strada dall'altra parte. Questa è la realtà. Ma quando io metto la mia fede in pratica? Nei momenti che ho proprio bisogno. È vero o no? Io metto la mia fede in pratica quando magari c'è un figlio con febbre di 40 gradi e noi non sappiamo come fare. Io mi ricordo quando noi siamo arrivati qui in Italia, nella prima notte che abbiamo dormito nella nostra grandiosa casa che era un ufficio, no? Io mi ricordo che Giovanna aveva 40 gradi di febbre, non avevamo telefono non so il telefono del pastore. Ok, io mi ricordo che quando noi abbiamo detto: guarda, Giovanna ha 40 gradi di febbre, la persona mi dice: passo domani alle 5 di pomeriggio. Io dico: cosa? E in quel momento il Signore dice: la unica cosa che ti resta è pregare. Io mi ricordo che io e il pastore abbiamo preso Giovanna, abbiamo proprio alzato Giovanna al cielo e abbiamo detto: Signore, abbiamo bisogno che tu guarisci la nostra figlia perché noi non abbiamo più, non sappiamo cosa fare. E in 5 minuti Giovanna non aveva più febbre. Ma era l'unica, era la nostra fede in quel momento è stata attivata. Ma perché a volte oggi, quando noi abbiamo la possibilità di portare Giovanna al dottore, noi non usiamo la fede? Hanno chiesto al pastore Reinhard Bonker perché lui va in Africa e succedono miracoli, la gente cammina, che il zoppo cammina, il cieco vede, cieco ascolta, no? E gli hanno chiesto perché di là in Africa succedono tanti miracoli e qui in Europa quando tu vieni non succede niente. E lui ha detto: soltanto per una ragione, e si chiama dipendenza totale di Dio. Quel popolo, quella gente, quando vieni con un bambino nelle braccia, come lui ha detto una volta, che è arrivata una signora con il bambino nelle braccia e ha detto: pastore, io non ho soldi per portare mio figlio al dottore, mio figlio
sta per morire e se Dio non lo guarisce ora, io non so cosa faccio. E in quel momento lui ha posto le mani e in quel momento il bambino è stato guarito. Ma qui in Europa cosa noi facciamo? La prima febbre noi portiamo al dottore. Quindi la dipendenza è importante e la dipendenza nel discernimento spirituale è molto importante. Quindi avere discernimento in questo tempo è importante per la tua vita. Sarà immunità. Amato, lo spirito dell'anticristo è già stato liberato. Noi possiamo sentire lo spirito dell'anticristo in questi ultimi tempi. E la Bibbia dice che noi, i suoi, saranno ingannati. Ingannati. Ma se noi abbiamo discernimento, noi saremo ingannati? No. Vedi che il discernimento spirituale è per gli ultimi tempi? Molti di noi, amato, molte persone dentro delle chiese saranno ingannate in questi ultimi tempi. Questa è la sentenza. Due cose succederanno negli ultimi tempi molto forti nella chiesa. L'amore si raffredderà, molta gente abbandonerà il Signore, molta gente, e molti saranno ingannati. Ingannati? Ingannati. Avrà una confusione spirituale. Quindi l'unica cosa che noi dobbiamo chiedere in questo tempo è discernimento per non essere ingannati e per non abbandonare l'amore. Amen? Amen? Allora, definizione della parola discernimento, ok? Non del discernimento spirituale, perché in queste settimane noi parleremo di discernimento spirituale e il dono, ok, del discernimento degli spiriti, va bene? Noi parleremo di tutte queste cose, ma facciamo a piano piano, ok? La parola discernimento, non nel discernere, non come secondo il dizionario, significa prudenza, mezzi di percepire, distinguere o differenziare, discriminare, apprezzare, misurare o valutare bene, che è una cosa che noi facciamo poco. Valutare bene. Di solito la Chiesa, tutto quello che si è dato, la Chiesa mangia e basta. Non vuole sapere se è buono, se è di buona qualità. L'importante è che noi abbiamo ricevuto la benedizione. In questi ultimi tempi avrà molte di queste cose. Perché? Perché noi siamo sentimentali. Quindi, dove c'è, ho sentito la presenza di Dio, ho sentito la presenza di Dio, va bene, ma hai valutato le dottrine? Hai valutato secondo la parola di Dio? Abbiamo valutato se veramente è dentro della parola di Dio? Noi vediamo una chiesa in Atti degli Apostoli, la chiesa di Berea, che ogni cosa che Paolo parlava, loro prendevano le scritture e valutavano. Quindi, amati, voi dovete imparare anche a valutare, non secondo, la mia interpretazione è così, no. Noi dobbiamo valutare la parola di Dio, chiedere, Signore, io voglio imparare a valutare veramente in modo giusto se quello che sto mangiando è veramente quello che dice la tua parola. Amen. Dobbiamo chiedere al Signore. Oggi ci sono molte cose sull'internet. Quante cose, noi vediamo sull'internet. A poco tempo fa dicevo, credo che nella scuola biblica ho parlato di un pastore, di un uomo che era un teologo che parlava degli ultimi tempi, ma lui era proprio confuso, parlava di Maria, e io ho detto, Signore, e la gente era più o meno più di 2000 persone che lo ascoltava. Ma poco tempo fa in Brasile è successo questo, una chiesa Assembleia di Dio, un uomo della Coreia è venuto e ha parlato cose belle, tutti erano lì.
E dopo tutti i pastori hanno detto: guarda, lui sta parlando una eresia. Ma è molto, cioè noi 2 anni fa, mi ricordo che noi eravamo nella conferenza del Pastor Guido. Pastor Guido ha invitato un pastore, ci ricordi? Il Feghe. Prima cosa, l'uomo era brutto, ma brutto, che faceva paura. Era qualcosa proprio che guardavamo e noi dicevamo: Dio santo, sembrava un fantasma. Anche del modo che parlava. E lui diceva: Dio. E io dicevo: Dio santo. E io mi ricordo che mentre lui predicava, io guardava Salvo, guardava altri, tutti dicevano, non riuscivamo a capire quello che l'uomo diceva. Ok, va bene, è finito. Dopo, alla fine abbiamo capito qualcosa, ma c'era qualcosa che non andava. Siamo seduti con il pastore Silas. Il pastore Silas mi dice: quell'uomo ha parlato da eresia. Io ho detto: vero pastore? E lui ha detto sì. E io andrò a parlare con il pastore Guido, perché quell'uomo non può parlare quello perché ha parlato da eresia. In quel momento io ho ringraziato il Signore e ho detto: forse non era solo una questione di una intuizione che quell'uomo era un po', ma era davvero. Lui non aveva le cose chiare nella sua mente. Quindi non pensare, amato, che dal fatto che oggi tutto sembra luce, ma a volte non è. Amen? Dobbiamo avere attenzione. Ok? Discernimento si potrebbe dire che è un senso, che è un segno di buon senso. Chi ha discernimento può posizionarsi in modo più sicuro e con saggezza. E questo è essenziale nel processo di prendere decisioni per la crescita. Quindi una persona che ha discernimento è una persona anche di buon senso, una persona che riflette, una persona che pensa e soprattutto non sarà mai una persona impulsiva. Senza alzare le mani, chi di voi avete questa impulsività di scegliere le cose, di decidere e dopo avete capito che avete sbagliato? Alcuni dicono. Quante volte abbiamo detto qualcosa che non si doveva dire in quel momento? Abbiamo deciso in un momento che non dovevamo decidere? Abbiamo comprato qualcosa che non dovevamo comprare? Abbiamo avuto un atteggiamento con una persona di un modo che non dovevamo avere perché siamo impulsivi. La impulsività è un nemico del discernimento. Amen? La impulsività è un nemico del discernimento. Una persona impulsiva avrà sempre difficoltà di discernere le cose, perché quando vede ha già fatto, ha già detto, ha già distrutto, ha già comprato, ha già preso decisione e dopo piange sul latte, latte versato. Ma perché ho fatto questo? Non dovevo fare. Quindi la impulsività è un nemico del discernimento. Diciamo insieme: la impulsività è un nemico del discernimento. Ricordate sempre di questo. Quando viene una impulsività, io non sto dicendo di coraggio, non sto dicendo di sicurezza, perché a volte dobbiamo avere sicurezza nelle nostre direzioni, ma questo non ci dà il permesso per prendere una decisione senza riflettere bene. Dio vuole usarvi la vostra vita, amen? E Dio non userà mai una persona impulsiva per poter distruggere altre persone. A volte Dio ti chiama con la tua impulsività. Dio l'ha già chiamato, ormai l'ho già chiamato. Più o meno come Pietro, no? Gesù ha chiamato un uomo come Pietro. Pietro era impulsivo, no? Parlava nei momenti sbagliati, aveva atteggiamenti nei momenti che non doveva. Gesù era lì già pronto per poter essere portato. Gesù già sapeva
che aveva le sue decisioni, proprio non Gesù neanche quando lui vede, era lì con i discepoli nella barca, no? Quando Pietro era con i discepoli, Gesù viene camminando sulle acque, no? Qualcuno grida e dice fantasma, fantasma. Pietro impulsivo dice: Signore, se sei tu, dici di venire da te, io andrò. Lui neanche pensava in quello che stava dicendo. E io credo che alcuni dicevano: Pietro è bevuto, Pietro è... Perché credo che nessuno di noi, prima cosa, sembrava un fantasma, quindi era tutto un problema. Come dice il pastor Claudio Duarte, il problema, a volte dicono che le donne hanno paura, ma erano tutti uomini in quel barco, e erano proprio impauriti: un fantasma, fantasma! E dopo Pietro vai, cammina un po' di tempo e inizia a affondare, perché la sua impulsività, senza riflettere, no, lo hai fatto proprio affondare. Gesù lo hai preso per mano. Gesù voleva fare capire a Pietro che lui, anche la fede, amato, anche la fede non è di un modo irragionevole. Amen. La fede, io non posso dire compro una Ferrari per fede perché Dio mi ha detto di fare. Questa è fede irragionevole. Io non posso dire: Dio mi ha detto di prendere 100.000 euro, o Dio mi ha detto di comprare una casa. Io ho una casa di 50, oggi compro una casa di 1 milione. Non riusciremo neanche a pagare l'IMU, anche se tornano dopo. Quindi non possiamo agire di un modo irrazionale. La fede è anche... No? Se la fede, io credo, io non ho problema, Dio mi farà capire come devo muovermi. Amen? Dio mi farà capire. Allora, tutte le persone hanno bisogno di discernimento. Tu pensi che solo i pastori hanno bisogno di discernimento? No. Solo gli intercessori hanno bisogno di discernimento? No. Solo i maestri, solo i diaconi? No. Tutti. Amen? Dice: io ho bisogno di discernimento. Ok? Tutti, perché sia nella nostra vita spirituale, sia nella tua vita lavorativa, sia per capire che finirò. Sia per una decisione nella vita emozionale. Quanta gente, per la mancanza di discernimento, prima vede un ragazzo biondo, alto, occhi azzurri, e dico: wow, Signore, è questo, è meraviglioso, Signore, mi sposo, non chiede discernimento, non chiede niente al Signore, non chiede ai leader, non chiede niente, e dice: ok, va bene, io mi sposo. E dopo arriva in chiesa con l'occhio viola, è biondo. Discernimento, amato, nella nostra vita emozionale, nella nostra vita lavorativa, nella nostra vita spirituale. Tutti noi abbiamo bisogno di discernimento. Amen? Tutti noi abbiamo bisogno di discernimento. Allora, che cosa è il discernimento spirituale? Il discernimento spirituale è la capacità data da Dio a un cristiano rigenerato per distinguere il vero del falso. È un dono per mezzo dello Spirito Santo, è legato alla parola di Dio, fornendo direzione sicura per coloro che la cercano. Quindi è una capacità data da Dio per mezzo dello Spirito Santo, con base nella parola di Dio. Amen? È data, per Dio per mezzo dello Spirito Santo, con base nella parola di Dio. Per questo chi conosce la parola di Dio è molto importante. Per questo chi conosce la parola di Dio mi farà avere il discernimento molto più chiaro per la mia vita. Amen? Quando noi conosciamo la parola di Dio,
Dio sicuramente userà la sua parola per parlare con noi e dare discernimento sicuro per la nostra vita, anche se ci sono cose, amato, che noi non dobbiamo neanche chiedere discernimento, perché già vediamo nella sua parola che noi non dobbiamo fare. Amen? Ci sono cose che il Signore già dice nella sua parola, quindi io non devo chiedere discernimento. Signore, posso rubare? Signore, dammi discernimento se prendo o non questi 10 euro. È già nella sua parola. Amen? Signore, posso tradire? Chiedo discernimento se posso o no. È già nella sua parola. Quindi ci sono cose che tu non devi neanche chiedere al Signore, perché il Signore dirà: figlio mio, è già nella mia parola. Non ha bisogno di chiedere allo Spirito Santo, perché queste cose sono state rivelate a voi, e allora io chiedo discernimento di cose che non sono state rivelate a me, di cose che secondo la sua parola non sono state ancora rivelate. Saranno rivelate tramite chi? Lo Spirito Santo. Amen? Lo Spirito Santo ci darà in questo tempo discernimento per poter prendere decisioni. Secondo, il discernimento spirituale è quello di realizzare la volontà di Dio sendo sensibili all'azione dello Spirito Santo. Ok? È di realizzare la volontà di Dio, di essere sensibili all'azione dello Spirito Santo. La Bibbia dice: se oggi ascoltate la voce dello Spirito Santo, non indurirvi il vostro cuore. Quindi, se io ascolto la voce dello Spirito Santo, io devo dire: non posso indurire il mio cuore, perché questo mi fa rattristare lo Spirito Santo. Uno dei motivi che noi rattristiamo lo Spirito Santo è quando lo Spirito Santo ti dice una, ti dice 2 e ti deve dire 3. Allora vuol dire che tu stai essendo ribelle alla sua voce. Fate una predicazione che è stata poche settimane fa e riguarda ribellione. In molti di noi siamo ribelli alla voce dello Spirito Santo. Lo Spirito Santo ha già detto di non farlo. Noi siamo lì testardi e diciamo: voglio. È volontà di Dio che tu sia benedetto. Amen. È volontà di Dio che noi siamo prosperi. È volontà di Dio che noi abbiamo salute. E allora dipende di cosa? Se io sono in problemi, dipende di cosa? Delle mie decisioni. Ci sono decisioni nella nostra vita che noi abbiamo preso e che non dovevamo prendere. Dovevamo andare per un'altra strada. Discernimento spirituale è un strumento indispensabile di lavoro. Tutti voi che volete lavorare nella opera di Dio dovete avere discernimento spirituale. È qualcosa indispensabile nel lavoro. Io non posso fare qualsiasi cosa nella chiesa se io non ho discernimento spirituale. E se io lavoro già in chiesa e ancora non ho discernimento spirituale, io devo dire: Signore, ho bisogno di discernimento spirituale. Sai perché, amato? Tu avrai problemi spirituali, tu avrai problemi nella relazione, tu avrai problemi in ogni area dentro della chiesa, e tu dovrai avere saggezza per poter gestire questi problemi. Perché quando noi non abbiamo questa capacità di gestire i problemi, noi possiamo essere come bambini che non sanno gestire i loro problemi. Quindi è un strumento indispensabile di lavoro. È un dono soprannaturale e gratuito. Devo pagare qualcosa? No. Devo sforzarmi? No. Devo solo chiedere: Signore, voglio esercitare il discernimento che tu mi hai dato. Dio ha già dato il discernimento per noi? Dato no? Sì. Perché? Perché abbiamo lo Spirito Santo. Amen? Quindi, perché non abbiamo discernimento, una completezza del discernimento? Perché noi esercitiamo. È come la intelligenza. Sai che noi siamo molto più intelligenti di quello che siamo in verità. In verità potevamo usare molto di più la nostra intelligenza, ma non esercitiamo la nostra intelligenza. È come una memoria.
se una persona non esercita la sua memoria, sarà una persona che magari con 50 anni sarà una persona che non ricorderà di molte cose nella sua vita. Deve esercitare la sua memoria. Ci sono persone che non esercitano la sua memoria. Quindi il discernimento è la stessa cosa. Io devo esercitare. Io devo dire discernimento. Dai, entriamo in palestra. Iniziamo da domani a avere discernimento. Iniziamo da domani a prendere le decisioni giuste, riflettere bene, e allora ascolterò la voce dello Spirito Santo e mi muovo tramite lo Spirito Santo. Ma è esercitare proprio il discernimento spirituale. Amen. Amen. Io credo, amato, che molte cose cambieranno nella nostra vita. Deus, quarto. Credo che è quarto. Quinto, ok. Discernimento spirituale è essenziale nel processo di decisione, perché esercitare il discernimento spirituale è anche esercitare corretto il giudizio su ciò che accade nel regno spirituale. Molte volte noi stiamo combattendo con nemici sbagliati. Saul ha combattuto tutta la sua vita con Davide, ma in verità il problema non era Davide, era lui stesso. Davide non era il problema di Saul. Saul era il problema. E a volte noi stiamo combattendo e stiamo dando proprio pugni. E non riusciamo a vedere che i nostri nemici a volte non sono nessuno che entra da noi, ma è tutto dentro di noi. E allora perché noi non vogliamo combattere con noi stessi? È molto più facile combattere con qualcuno che se io faccio qualcosa di male non mi farà male. Noi dobbiamo avere discernimento per capire se noi stiamo combattendo con i nemici sbagliati. Sarà che non sto combattendo con nemici sbagliati nella mia vita? E per questo sto perdendo la battaglia? Per questo non riesco a vincere? Ok, passiamo a discernimento. È una caratteristica di maturità. I bambini non hanno la stessa capacità di distinguere che gli adulti hanno. Gli adulti usano il discernimento con... Gli adulti della fede sono quelli che per via dell'uso del discernimento hanno i loro sensi esercitati a discernere il bene e il male. Un bambino molte volte non riesce a discernere, quindi sono gli adulti che danno le regole. Dice: guarda, non tocchi qua perché ti fa male, non fare questo perché non puoi. Sono gli adulti che danno le regole, ma i bambini non sanno distinguere tra il bene e il male. Per questo che molte volte nella infanzia, quando una persona è bambina, succedono tante cose perché quella persona è ancora nell'innocenza e non riesce a distinguere alcune cose, e molte volte passa per problemi nella sua vita quando sono bambini perché non sanno distinguere. Ma gli adulti sanno distinguere tra il bene e il male, sanno distinguere del buono e del cattivo. Ok, il discernimento è di fatto una bussola per la nostra vita spirituale. Bussola, qual è il beneficio della bussola? Ci guida, no? Ci dà direzione, ti dà il nord, no? Per capire dove devo andare. Quindi la bussola, no, è il nostro guida. Quindi il discernimento è il nostro guida, ci dà la direzione dove dobbiamo andare. È la bussola della vita spirituale perché ci permette di procedere su tutti i livelli. Nel discernimento degli spiriti, che parleremo la prossima settimana, nel discernimento dei pensieri, nei discernimenti dei desideri, degli affetti, dei sentimenti, discernimento dei mezzi per favorire la vita secondo lo Spirito. Quindi, quando noi abbiamo questa bussola, noi avremo discernimento nella nostra vita sentimentale, nei nostri desideri, nei nostri pensieri, e a volte dobbiamo fare come ha fatto Giosuè.
quando hai visto un angelo, lui ha detto: sei dei nostri o è dell'avversario? A volte ci sono pensieri che vengono nella nostra mente, che noi dobbiamo fare come Giosuè: è del Signore o è dell'avversario? Perché non tutti i pensieri che vengono nella nostra mente sono veramente di Dio. Amen? Per finire, voglio leggervi Deuteronomio capitolo 1 versetto 13. Deuteronomio capitolo 1 versetto 13. Ci sono alcuni uomini nella Bibbia che hanno avuto bisogno di discernimento, o quasi tutti, ma due in particolare. Primo è stato Abramo. Quando Abramo ha dovuto separarsi di Lot, perché c'è stato un problema dei pastori, dei suoi lavoratori, Abramo chiama Lot e dice: vai, scegli. In quel momento Abramo dà la precedenza a Lot e dice: scegli tu. Amato, diciamo la verità, chi aveva la precedenza? Era Abramo. Abramo è quello che ha portato Lot, Abramo è quello che ha formato Lot, quindi la precedenza era di Abramo. Ma Abramo in quel momento ha avuto discernimento da parte di Dio e dice: scegli. Io credo che Abramo è come se lui stava dando uma corda para se enforcar, una corda per impiccarsi a Lot e dice: scegli tu, dai. Vediamo cosa sceglierai. Lot pensava che stava scegliendo la cosa migliore e dice: io voglio quella parte, e la Bibbia dice che la parte che Lot ha sceso era una parte molto bella che sembrava come il giardino del Signore, ma dopo è stata Sodoma e Gomorra che è stata distrutta. Invece dove Abramo, Dio ha detto: Abramo, alza i tuoi occhi, vedi, guarda dal settentrione al meridionale, vedi tutta questa terra, io ti do tutta questa terra. E la Bibbia dice che Abramo, in tutto quello che Abramo ha fatto, lui prosperò. Lui prosperò. A volte il fatto che diamo precedenza a una persona non vuol dire che quella persona avrà il successo, ma Dio sta ti dicendo: hai fatto bene, perché quello che io ho per te è come più o meno nel film, quando Gesù quando è finito nel matrimonio di Cana, che è finito il vino e Gesù ha detto: il migliore sta per venire. Quindi noi dobbiamo capire una cosa: ci sono momenti della nostra vita che noi dobbiamo fare una retromarcia, dire: va bene Signore, faccio una retromarcia, lascio che le cose camminano, e dopo Dio dice: adesso io ti onoro, adesso io ti onoro. Ogni volta, amato, che tu avrai la possibilità di scegliere, se c'è qualcuno davanti a te, io sono sicura che anche se tu lascia quella persona scegliere, Dio ti onorerà in ogni cosa nel nome di Gesù Cristo. Dio onora i suoi figli. E Abramo ha chiesto discernimento. L'altra persona, Isacco, tempo di crisi, la Bibbia dice che era tempo di carestia. Dio ha detto a Isacco: non scendere nell'Egitto, rimani, è difficile, ma rimani. E la Bibbia dice che Isacco seminò e lui ha raccolto 100 volte in più. 100 volte in più. Quindi, amato, quello che Dio sta dicendo per noi oggi come Chiesa è che se noi avremo discernimento anche nei momenti di crisi in questa terra, Dio vi darà discernimento di come passare per questo, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Questo è per la Chiesa. Dio darà saggezza,
Dio darà saggezza al suo popolo. Io non so come Dio farà, ma certamente Lui ci darà discernimento. Lui ti metterà sogni, cose che magari tu dici: wow Signore, io non avevo ancora pensato in questo, sei tu che mi stai dando questo. Isacco seminò. Non è ora di togliere la nostra mano, è ora di seminare, è ora di dire: ok Signore, va bene, è tempo di carestia, è tempo di difficoltà, ancora semino, ancora semino, ancora semino, perché io vivo per fede, io vivo per fede. È ora di seminare, amato, non è ora di dire: ho paura. Questi due uomini avevano avuto discernimento. Noi abbiamo bisogno di discernimento. Per finire, Deuteronomio capitolo 1 versetto 13 dice così: scegliete dalle vostre tribù degli uomini saggi, dotati di discernimento e di cosa c'è scritto nella vostra Bibbia? E conosciuti. Nella mia Bibbia c'è scritto esperienza. Esperienza. Uomini saggi, dotati di discernimento e di esperienze, e io li costituirò vostri capi. Era un momento di molta stanchezza di Mosè. Infatti, se tu leggi dopo il capitolo 1 fino ad arrivare al 13, o se anche vuoi leggere, che è molto più completo, Esodo capitolo 18, molto più completo, tu vedi la stanchezza di un leader che stava facendo tutto da solo. E allora in quel momento arriva il suo socio e dice: Mosè, stai facendo qualcosa che non devi fare, scegli un uomo. E i criteri per la scelta erano 3: saggezza, discernimento, esperienza. Parliamo insieme? Saggezza, discernimento, esperienza. Saggezza, noi abbiamo parlato dell'altra volta, dell'importanza della saggezza, di avere intelligenza, di avere un cuore intelligente, di avere capacità per gestire le cose. Discernimento, noi stiamo parlando di oggi. Persone capaci di riflettere, persone che non sono impulsive, persone che riflettono, che hanno discernimento, che valutano la situazione, che fanno la differenza. Magari se io prendo questa Bibbia di Esther e prendo la Bibbia di Elaine e dico: qual è la differenza? Tu mi dirai: pastore, è tutto Bibbia. Io dirò: ok, va bene, è tutto Bibbia, però vediamo qual è la differenza, vediamo dentro, vediamo nel suo contenuto qual è la differenza. E allora certamente io inizierò a leggere questa Bibbia di Elaine, che è bella la Bibbia, però io vedrò una Bibbia che è dall'Alonso e che posso capire, posso andare nei suoi studi, posso vedere tante cose e dirò: wow, trovo una differenza, e la differenza è il suo contenuto. Quindi Dio ti sta chiamando uomini, persone che non guardano l'apparenza, amen, che non guardano l'apparenza ma guarda il contenuto, che non guarda l'apparenza ma guarda i frutti. Dobbiamo iniziare a guardare i frutti, che tu non guarda magari il difetto di una persona e dici: ma questa persona è difficile, ma qual è il frutto che questa persona ci sta dando? Qual è il frutto che questa persona sta dando nel regno di Dio? Tutti noi siamo difficili, tutti noi abbiamo i nostri difetti e a volte abbiamo difficoltà nel relazionarsi, ma quando iniziamo a vedere i frutti, che quella persona è una persona che veramente ha una disponibilità, che sta lottando con se stesso e dice: ok, va bene, sono difficili ma io cambierò. Allora noi dobbiamo iniziare a vedere qual è il contenuto, amen. Dobbiamo differenziare, c'è una differenza. Sembra, ma se noi guardiamo diciamo: no, non c'è differenza, è tutto chiesa, è tutta religione, è vero o no? Ma serviamo lo stesso Dio, ma siamo tutta la chiesa del Signore, siamo tutta una chiesa. No, c'è una differenza nel suo contenuto. Cosa stai mangiando? C'è una differenza. Quindi Dio sta chiamando donne e uomini saggi, con saggezza. In questo tempo
nella Chiesa del Signore, Dio conterà con persone sagge, con persone che hanno discernimento e con persone che hanno esperienza. Pastore, ma io servo il Signore da 1 anno, da 2 anni, da 3 anni. Questa esperienza non vuol dire esperienza solo che le persone possono avere negli anni, ma è quando le persone iniziano a dire: tu sei una persona che ha avuto qualche esperienza. Nella mia Bibbia c'è scritto, nella Bibbia in portoghese, l'avevo già messo qua, ok, uomini che dimostrano essere approvati nella loro lotta e nella loro prova. Una persona esperiente, una persona che ha passato per lotte, prove, gli è stato approvato. Hai passato per problemi? Sì, è stato approvato. Quindi sei maturo? Sì, sono maturo perché ho passato per lotte, ho passato per difficoltà, ma io non ho abbandonato il mio Signore. L'Apostolo Paolo dice: ho combattuto il buon combattimento, ma ho conservato la mia fede. L'importante è essere approvato per il Signore. Dio vuole dare un timbro dicendo: sei stato promosso. Amen. Dio vuole in questo tempo, la Chiesa, voi sarete usati se chiederà al Signore saggezza, discernimento, esperienza. Dà l'esperienza, Signore. Non è dare prova, Signore, che in ogni prova io posso essere provato. Qual è la prova adesso? Qual è la mia prova adesso? Qual è il mio esame adesso? Sono molti di noi che siamo provati una cosa e siamo bocciati in altre cose. E noi dobbiamo chiedere: Signore, io voglio passare con lode in tutti i miei esami, e che sia per benedizione della tua Chiesa. A poco tempo fa una persona mi ha detto: pastore, noi abbiamo già visto tante cose nel mondo ecclesiastico, ma quello che vedo sono i frutti del vostro ministero. Quello mi ha fatto pensare tanto quel giorno, mi ha fatto pensare, i pastori infatti eravamo lì a pensare. E dopo ho visto, ho detto: Signore, veramente quanti frutti. Io scherzavo con qualche persona, vedo che stava con me, che io dicevo: guarda, ma tanta gente è uscita dalla Chiesa. Credo che in questi ultimi 8 anni che siamo qui, se avevamo tutte queste persone oggi, avevamo una Chiesa di più di 1000 persone. È vero? No, Denise che fai la... E io ho detto: Signore, ma dove sono queste persone? E dopo ho iniziato a pensare, no? Una di qua, un altro di là, uno dice pastore, uno dice che è già apostolo, un altro dice che è, come si dice, bispo. Io dicevo: Signore, quante persone che sono uscite? E Dio mi ha detto così: vedi? Anche se queste persone sono andate, ma hanno dovuto imparare dalla fonte. Hanno dovuto imparare. Io riconosco che molta gente abbiamo perso per nostra negligenza. Riconosco che molta gente abbiamo perso perché abbiamo ascoltato altri. Ma io riconosco che se queste persone sono nel Signore, noi ringraziamo il Signore. Voi siete i frutti di adesso e noi vogliamo pensare per voi. Vogliamo che l'albero un giorno, no? Le persone possono dire: posso mangiare di questo frutto, e non sarà, come dice la parola, una uva invenenata, una uva brava, una uva, come si dice? Selvaggia, come dice Isaia, ma una uva buona. E credo che Dio vuole questo per la vostra vita in questo tempo. Dio vuole farvi crescere.
uomini e donne saggi, discernimento, esperienza. Tu puoi chiedere questo al Signore oggi? Signore, dammi saggezza, dammi discernimento e dammi, Signore, esperienza, affinché le persone possano venire a mangiare dell'albero e dire: wow, che frutto. Preghiamo in questo momento. Amato, quando noi abbiamo discernimento, noi non perdiamo tempo, non perdiamo soldi, non perdiamo persone. È ora di avere discernimento in ogni situazione. Come Chiesa tu hai la responsabilità di chiedere discernimento, affinché tu non venga a perdere niente di quello che Dio ci ha dato, perché molte anime Dio ha dato anche per voi, come persone che tu hai parlato di Gesù, e che dopo, per la mancanza di discernimento, tu non hai più ascoltato la voce dello Spirito Santo e hai abbandonato queste persone. Noi come Chiesa dobbiamo chiedere discernimento di quando veramente abbiamo bisogno di intervenire e di essere a volte veramente come un leader e dire: non ti lascerò, non ti lascerò, voglio seguirti, voglio benedire la tua vita. E come un padre e una madre che prende proprio i suoi figli, perché a volte i figli ti dicono: vado via, prendo le mie cose e vanno via. Ma un vero padre e una vera madre guarda il suo figlio e dice: tu non vai da nessuna parte, tu rimani fino a che tu avrai maturità per poter scegliere. Signore, noi vogliamo benedire la tua Chiesa in questo tempo. Io so qui, Signore, che ci sono persone che tu hai chiamato per il ministero. Ci sono persone qui, Signore, che lavoreranno nella tua opera, persone che usciranno per le nazioni, persone, Padre, che saranno maestri, che saranno evangelisti, che saranno pastori, persone che lavoreranno nella tua opera, Signore, nella tua vigna. Padre, persone veramente che hanno un cuore verso la tua opera, Signore, ma che avranno bisogno di saggezza, che avranno bisogno di discernimento, che avranno bisogno di esperienza, Padre. E queste cose, Padre, noi conquistiamo e esercitiamo. Non è qualcosa che noi riceviamo per imposizione di mani soltanto, ma noi riceviamo, Signore, camminando, Padre. Signore, la tua parola dice che dopo che Mosè hai chiamato questi uomini e vi hai stabilito come leaders, Signore, la tua parola dice che lo spirito che era in Mosè è stato diviso, Signore, anche con quegli uomini, Signore. La unzione che era su Mosè, Signore, hai potuto anche usare quegli uomini per operare, Signore, nel nome di Gesù Cristo. Noi crediamo in una Chiesa che ha, Signore, la capacità per influenzare, che ha la capacità, Signore, per influenzare nel lavoro, Signore, nella società. Padre, nel nome di Gesù Cristo, datti saggezza in questo tempo, datti passione, datti discernimento, Signore, dai esperienza affinché possiamo agire e operare nel tuo nome. Benedici la tua Chiesa oggi e che questa parola rimanga nel loro cuore, Signore, e che non vengano mai a dimenticare. Signore, è tempo che la tua Chiesa venga a discernere, è tempo che noi possiamo, Signore, veramente mangiare della tua parola. E anche se a volte è difficile, Signore, di crescere, anche se a volte vogliamo stare in quella bolla, Signore, ma abbiamo bisogno, Signore, abbiamo bisogno di uscire, abbiamo bisogno di uscire di quella bolla e dire: Signore, tu mi userai in questo tempo, tu mi userai in questo tempo. Io voglio crescere spiritualmente, io voglio maturare, io voglio diventare adulto veramente, Signore, nel nome di Gesù Cristo. Noi vogliamo benedire la tua Chiesa oggi e che questa parola possa rimanere nel nostro cuore, nel nome del Signore Gesù Cristo. Alleluia, e ti lodiamo. Alza le tue mani al Signore, passiamo in piedi in questo momento, ringraziamo a Lui. Alleluia, alleluia, alleluia. Oh, Signore, ti darà discernimento
dove seminare. Basta disseminare in terra sbagliata, amato. Oh, il Signore ti darà discernimento per scegliere la terra giusta. Oh, Santo Dio, guarda, alza i tuoi occhi, non guardare perché magari qualcuno ha scelto la terra che tu volevi, non guardare questo, dica: Signore, tu hai qualcosa migliore per me, tu hai qualcosa migliore per me, io voglio lasciare le cose migliori, voglio servirti con eccellenza. Alleluia. Oh, Santo, Santo.